making is a wonderful thing. Money making is a wonderful thing. Il caso che affronteremo questa sera è quello di Giuseppe Parretta, un giovane ragazzo di 18 anni di Crotone, freddato con 4 colpi di pistola, compreso un colpo di grazia diritto al cuore. È il 13 gennaio del 2018 quando il pluripregiudicato Salvatore Gerace, all'epoca dei fatti 57 anni, entra in casa con la chiara intenzione di uccidere. Il movente davvero assurdo, si sentiva spiato, osservato, una vera e propria ossessione nei confronti di quei vicini. Prima Giuseppe, poi il bersaglio, doveva essere il resto della famiglia e soprattutto Caterina Villerillo, presidente dell'associazione antiviolenza Libere Donne, scampati a morte certa perché la pistola si è inceppata. Caterina è da tempo impegnata nel sociale, da oltre 15 anni svolge attività a sostegno delle donne vittime di violenza, un'attività evidentemente, anzi sicuramente scomoda per alcuni e per questo andava fermata. Giuseppe, nonostante i suoi 18 anni, era diventato il capofamiglia, era l'uomo di casa che aveva preso il posto del suo papà prematuramente scomparso. Giuseppe aveva un coraggio da leone, quel coraggio che ha mostrato senza esitazione nel fare da scudo alla sua famiglia, proteggendola dai colpi di pistola. Un delitto atroce, lucido e freddo. Ripercorriamo l'accaduto con questo servizio realizzato da Massimiliano. Ammazzato a bruciapelo per fare da scudo alla propria famiglia. Quella di Giuseppe Parretta è una storia agghiacciante, atroce, consumatasi a Crotone il 13 gennaio 2018. Ucciso a soli 18 anni davanti agli occhi di sua madre da un criminale che si sentiva osservato, spiato. Non solo da Giuseppe e dalla sua famiglia che vivevano nel palazzo accanto al suo, ma da tutti quelli di Via Ducarne. Un'ossessione, quella dell'omicida Salvatore Gerace all'epoca dei fatti, 57 anni, che non mandava giù. Perché nel suo ego criminale avrà pensato che tutti dovevano portargli rispetto, anche nelle intenzioni, anche negli sguardi. Un movente assurdo, raccontato in maniera raccapricciante e fredda ai poliziotti della squadra mobile e al sostituto procuratore Alfredo Manca, che lo hanno arrestato dopo l'interrogatorio nel quale ha confessato l'assassinio del giovane ragazzo. È successo tutto nel giro di pochi minuti. Sono le 16:30 di quel maledetto sabato pomeriggio di 3 anni fa. Salvatore Gerace, che già impugna la pistola, entra nella sede dell'associazione Libere Donne, che funge anche da casa per la famiglia di Giuseppe. All'interno dell'abitazione, oltre al giovane, ci sono la sua fidanzata, la mamma Caterina Villerillo, presidente dell'associazione che si occupa di contrasto alle violenze sulle donne, la sorellina e il fratellino del giovane ragazzo. Gerace in maniera fulminea esplode 4 colpi di pistola calibro 38 a distanza ravvicinata che colpiscono il 18enne alle gambe, al tronco e all'altezza del cuore. Giuseppe muore tra le braccia di sua madre proprio quel giorno che gli viene consegnato lo scooter che aveva acquistato con i suoi risparmi facendo il cameriere ed altri lavoretti. Questo il motivo scatenante della reazione violenta dell'uomo che, secondo i giudici, si convinse che la moto fosse il corrispettivo dell'attività di spionaggio nei suoi confronti. Un timore che scaturiva dal fatto che la madre del ragazzo avesse sempre svolto la sua attività di volontariato per combattere contro la criminalità organizzata, salvando ragazze dalla strada e dalla droga. Nella ricostruzione emergerà che l'omicida avesse come obiettivo lo sterminio di tutti i componenti della famiglia Parretta Villerillo, obiettivo non raggiunto per il solo fatto che la pistola utilizzata si fosse inceppata. Dopo aver ammazzato Giuseppe, Salvatore Gerace è tornato a casa e, come se nulla fosse, ha chiuso la porta alle sue spalle. Ma si apriranno per lui quelle del carcere a vita nella sentenza di primo grado, un ergastolo che comunque non darà indietro a Caterina suo figlio, ma almeno giustizia è fatta, giustizia per un ragazzo diventato troppo presto uomo che, dopo la morte prematura del padre, aveva assunto su di sé il carico dell'intera famiglia per la quale avrebbe dato e ha dato la sua vita. Ecco, avete sentito Giuseppe che avrebbe dato e ha dato la sua vita per la sua famiglia. Sono qui con noi ospiti questa sera la mamma di Giuseppe, Caterina Villerillo, presidente dell'associazione Libere Donne, la giornalista Fabrizia Arcuri e il sociologo Antonio Marziale, già garante dell'infanzia e dell'adolescenza per la Regione Calabria e presidente dell'osservatorio sui diritti dei minori e consulente di una commissione parlamentare d'inchiesta molto importante che riguardano i fatti accaduti presso la comunità Il Forteto.
Caterina, grazie per essere qui con noi questa sera. Vi chiedo scusa, ma ogni volta che io faccio le interviste o guardo quello che è rimasto, le foto, i video di Giuseppe, mi viene una cosa al cuore perché mio figlio mi manca tanto. Infatti, Caterina, che ricordo ha di quel giorno? Vabbè, il ricordo di quel giorno è una scena che non dimenticherò mai, no? Perché vedere morire un proprio figlio non è una cosa che succede tutti i giorni. È una scena che ti porti per tutta la vita, perché lui quel giorno, vuoi che ti dico com'è successo? Cosa è successo effettivamente quel giorno? Certo. Allora, quel giorno noi eravamo per i fatti nostri perché stavamo lavorando a un progetto nuovo in associazione Giuseppe aveva tirato fuori l'idea di fare un San Valentino per la rieducazione dei giovani che parlasse dell'amore infinito, non solo dell'amore tra uomo e donna, no? Perché noi parlavamo di bullismo, di altre cose, quindi ci facciamo una cosa diversa, una forma diversa di amore, portiamo una ventata nuova e stavamo lavorando a questo gadget da portare nelle scuole. E poi niente, praticamente Giuseppe quel pomeriggio, che era una settimana che non lavorava più, aveva avuto la bella notizia che gli avrebbero consegnato questa moto che aveva acquistato con i suoi sacrifici, perché Giuseppe studiava e lavorava. E poi è successo che praticamente il Gerace, quel giorno quando è arrivato Giuseppe, è entrato alle sue spalle con questa pistola in alto e strisciando su un muro e ha incominciato a sparare. Quindi mio figlio è stato freddato subito, non c'è stata nemmeno l'opportunità di una colluttazione. E quindi è entrato quest'uomo armato in associazione e poi la nostra vita è cambiata in un attimo. Ecco. Ecco, Marziale, lei insomma che conosce anche queste tipologie di violenze, no, che si consumano, subito dopo l'uccisione di Giuseppe è stato tra i primi ad intervenire e per lei ha dichiarato: uccidere con quella ferocia un ragazzo transitato da poco all'età evolutiva significa privare il territorio di una risorsa inestimabile. Sì, quando muore un giovane il territorio perde una risorsa. Noi che spesso quando facciamo discorsi politici, teorici, di sviluppo del territorio, non dobbiamo dimenticare che dietro le potenzialità bisogna che ci metta mano l'uomo e ogni ragazzo, ogni giovane vita rappresenta una possibilità. Mi viene da pensare spesso quando leggo le biografie dei grandi uomini, sono un appassionato di Kennedy, mi piace molto la biografia, ecco, delle persone divenute poi importanti, mi piace molto perché mi focalizzo molto su quello che erano quando erano bambini, quando erano giovani. Tu vai a vedere, io abito proprio vicino sotto il monte, che è il paese natale di Papa Giovanni, un contadinello, cioè bello, ben messo, semplice, è diventato Papa Giovanni, è diventato uno dei papi più importanti nella storia, quindi quando muore un giovane l'idea che io ho è che muore una delle risorse più credibili del territorio. Ecco perché quella sera mi sono espresso in questi termini. E infatti chiaro e netto, Marziale. Caterina, ha avuto il sentore da parte dell'omicida tempo addietro, nel senso avesse dato qualche sentore o qualche minaccia ha fatto alla sua famiglia prima di arrivare a un epilogo del genere? Guardi, io 3 giorni prima e l'ho dichiarato questo, ero stata chiamata da Gerace, cioè nel senso che c'era stata questa operazione importante, l'operazione Stige, dove sono stati fatti tanti arresti, no? Mi sembra 136, 137, non mi ricordo di preciso. E lui aveva paura di essere coinvolto in questa operazione, non ricordo bene, comunque qualcuno era uscito o era stato arrestato. E lui mi aveva chiamato dicendomi che non voleva che i miei figli stavano sulla porta dell'associazione perché aveva paura che qualcuno gli offrisse dei soldi per
per fare delle comunicazioni agli spostamenti del Gerace, perché sembra che lui aveva un conto in sospeso con qualcuno che voleva ucciderlo e si era armato di questa, insomma, si era armato lui, no? E quindi aveva paura di questa cosa. Io gli dissi quel giorno quando mi ha chiamato, guarda, noi le nostre cose le tue cose non ci interessano, i nostri figli stanno sulla porta per fare altro, noi siamo qui in associazione, noi non abbiamo a che fare con la tua vita, ecco perché lui era uno spacciatore, è uno spacciatore. E quindi diciamo che io però non avevo capito che era una minaccia, che lui potesse arrivare a tanto, che aveva intenzione di coinvolgere i miei figli, non so, poi io oggi a mente più lucida penso che la sua mano sia stata armata, ecco, che quello era come un avvertimento che io non ho compreso, perché lui mi disse ai 3 giorni, se mi sono sbagliato, verrò a chiederti scusa di questo incontro che io ho fatto con te. Invece ai 3 giorni è ritornato in associazione armato con i 20 colpi di pistola per uccidere tutta la mia famiglia. Abbiamo con noi anche la collega Fabrizia Arcuri. Volevo chiederti, Fabrizia, tu hai seguito il caso all'epoca, te ne sei appassionata, hai avuto modo di conoscere anche Caterina Villirillo e soprattutto quando hai seguito questo caso te ne sei talmente appassionata da creare anche un rapporto personale, di amicizia con Caterina. Sì, buonasera a tutti, grazie per l'invito. Per me oggi è un piacere e un onore essere qui perché della storia di Caterina Villirillo me ne sono occupata come cronista appunto all'epoca e poi con Caterina abbiamo iniziato questo rapporto appunto anche di amicizia perché condividiamo un dolore simile, che è quello appunto della perdita di persone care in modo atroce. Ciò che mi ha colpito da subito in Caterina è stata ed è tuttora quella sua fredda lucidità del dolore. Caterina, sì, è vero, piange, si commuove, ma è diretta, chiara, precisa nelle sue richieste e in quella che è ormai diventata la sua battaglia, ma battaglia condivisa da tanti altri, perché grazie a lei poi Giuseppe Parretti è diventato il simbolo di diverse battaglie. Caterina o Cati, così come le piace essere chiamata, ciò che mi ha colpito all'inizio sono state le sue lettere, prima ancora appunto di avere modo di conoscere e approfondire questo rapporto, e la firma con cui lei le siglava, cioè lettere che ha mandato a chiunque, anche appunto al Presidente della Repubblica Mattarella. Io sono una mamma che non ho più un figlio. Questa è Caterina Villirillo, Ecco, una mamma. dici bene Fabrizia, parli di fredda lucidità nel dolore, ma anche fredda lucidità nell'uccidere una persona e per questo, Marziale, le chiedo com'è possibile che un pluripregiudicato potesse tenere delle armi in casa? È possibile perché le nostre leggi sono da un punto di vista letterario le più belle al mondo, forse l'Italia è la nazione certamente più attrezzata legislativamente parlando nel mondo occidentale, ma la pratica è sovente trasgredita e il problema è che non è che bisogna rivendicare una cultura forcaiola, ma il giusto, e non viene applicato neanche il giusto, cioè le nostre leggi si sono intrise di, io li chiamo impropriamente perdonismi vari, che poi giuridicamente sono le condizionali, sono le buone condotte, cioè tutto infarcito di un'approssimazione che forse vuole dare fiducia al recupero del soggetto, però la pena è un diritto del soggetto, cioè al soggetto che sbaglia, tanto grave è il suo errore, tanto deve pagare. Poi il fatto che un pluripregiudicato abbia delle armi in casa la dice lunga su quella che è l'approssimazione tra lo scritto e la pratica, insomma, nel nostro paese.
Caterina, il fattore scatenante di questa furia omicida è che Giuseppe avesse acquistato e che gli hanno consegnato quel sabato uno scooter e che l'omicida pensava fosse un regalo da quelli che volevano la sua vita. Ma cosa può succedere? Guarda, lui con questa cosa che ha riportato in aula ha scandalizzato un po' tutti, perché lui ha detto che chiaramente, molto chiaramente, infatti in aula c'è stato un boato, lui dice che lui non credeva possibile che un ragazzo di 18 anni lavorasse e studiasse e avesse avuto la capacità, orfano di padre, di mettersi dei soldi da parte per comprarsi una moto, perché lui che veniva da una famiglia disagiata, queste opportunità non le aveva avuto, non era mai riuscito a mettere, quindi per lui era impossibile, senza il malaffare, riuscire a fare quello che Giuseppe aveva fatto. Quindi è stato quasi come una reazione che ha avuto subito di getto lui, no? Dice questo ragazzo come ha fatto a comprare la moto? Gliel'hanno comprato quelli che mi vogliono uccidere. E questo è quello che ha raccontato in aula, ecco, il fattore scatenante. Poi io penso che dietro questo ci sia dell'altro, perché io purtroppo ho toccato, lavorando seriamente e gratuitamente sul territorio calabrese, tante persone che non è facile toccare. Questo Fabrizia lo sa perché io non ho sempre detto la verità, ho sempre, quando è venuta una donna vittima di violenza o che arrivasse dalla prostituzione o dal malaffare o dalla tratta, io non mi sono mai tirata indietro, o anche se era una donna sola con uno semplice staff alle spalle in collaborazione con le forze dell'ordine, ho sempre fatto il mio, non ho avuto, ho indietreggiato mai e a modo mio, come dire, nel mio piccolo ho dato una mano a chi mi aveva chiesto aiuto. Forse questo, i risultati positivi che sono arrivati da questo lavoro hanno dato fastidio a chi magari non era abituato che gli venisse calpestato, insomma, il lavoro che facevano, ecco. Caterina, quel giorno, oltre alla fidanzata di Giuseppe, erano presenti anche gli altri suoi due figli, più lei ovviamente. Come stanno i suoi figli? Allora, guardi, io innanzitutto le chiedo scusa, volevo un attimo salutare, ho salutato prima Fabrizia, volevo salutare un attimo il dottore Marziale, che non lo conosco perché lo seguo sulla stampa, ma io lo volevo ringraziare per il messaggio che ha fatto, perché è stato il primo a livello istituzionale e uno dei pochissimi che hanno scritto delle cose che mi hanno dato tanto coraggio e la forza che ho oggi di continuare a fare le mie battaglie. E, e poi qual era la domanda? I Chiedo figli, scusa come che stanno? I suoi figli? Gli altri due allora, figli? i figli, praticamente io ho questi ragazzi che hanno ripreso la scuola, però noi siccome siamo stati lasciati dalle istituzioni, io non ho avuto nessuno che mi ha chiesto se avevo bisogno di qualcosa, se i ragazzi stavano bene. I primi 2 anni hanno avuto problemi a scuola i ragazzi, infatti ho dovuto fare un sacco di visite, i ragazzi sono sotto profilo psicologico e psichiatrico, sono seguiti qua dall'ASP, da amici che mi conoscevano per l'associazione, ma io a livello istituzionale non ho visto nulla. I ragazzi stanno recuperando, ma c'è poco da recuperare perché un fratello non te lo ridà più nessuno. Se poi si tiene conto che Giuseppe per loro era anche come un padre, perché sono orfani i ragazzi. Quindi io ho avuto un grossissimo danno a livello come figura, no? Ho avuto un grossissimo danno. E poi se si tiene conto della violenza che hanno subito questi ragazzi nel vedere uccidere il fratello, nel vedere questo che cercava, che gli ha puntato la pistola contro, i ragazzi sono dovuti correre nel bagno dell'associazione per salvarsi. Insomma, questi sono traumi che non passano mai. Ecco, E infatti poi volevo chiedere a Marziale, chi ripaga in termini non solo economici, ma anche da un punto di vista di assistenza psicologica a questi ragazzi? Piccola premessa, lo Stato li chiama benefici, noi li chiamiamo diritti, ma a questo punto che cosa succede? Succede niente.
succede proprio nulla. Succede che le vittime vengono lasciate a se stesse, si devono, tra le altre cose, anche procacciare l'avvocato per difendere la propria parte nella recita, che è un processo, perché è vista sociologicamente, una scena teatrale, insomma, no? Ogni attore deve essere al punto giusto, quando invece se si volesse veramente risarcire queste persone, penso, partendo dai bambini, avrebbe avuto un significato mettere degli psicologi a spese del servizio sociosanitario, comunque a spese dello Stato, per aiutarli, perché loro non dimenticheranno mai, come giustamente dice la mamma, quello che è accaduto, anche perché erano presenti, anche perché è morto il sostegno di quella famiglia, no? Questo ragazzo che si era improvvisato anche padre, dimostrando un senso di responsabilità non comune a quell'età, purtroppo, ma questo dovrebbe essere sicuramente un risarcimento, cioè quello di mettere un'assistenza gratis per questa gente, così come bisognerebbe, perché no, anche prevedere un risarcimento economico che io non definisco, per esempio, da un punto di vista di ti do 100.000 euro, ti do 200.000 euro. Per esempio, penso, se rimangono bambini il cui riferimento economico era il fratello più grande che adesso non c'è più, bisogna prendere il maggiore di loro, che in questo caso potrebbe essere la mamma, darle una sistemazione per poter provvedere a questo. Io penso che questo sarebbe un risarcimento dello Stato, forse più della pena in sé, perché la pena che viene inflitta alla persona che si macchia di questi reati non viene data alla famiglia come risarcimento, quella è una pena che viene assicurata alla società, perché la giustizia la si fa in nome del popolo italiano, non in nome dei parenti delle vittime. Quindi il risarcimento della vittima dovrebbe essere fattivo, operativo, e mettere al sicuro queste persone, cosa che purtroppo non avviene. Fabrizia, anche in questo caso, come è successo con la tua famiglia, si parla di familiari i cui congiunti sono vittime di reati violenti, e anche in questo caso si chiede, ecco, l'aiuto dello Stato. Sì, assolutamente sì, questo è uno dei motivi per cui poi io e Caterina abbiamo continuato a condividere appunto questa battaglia. L'assenza dello Stato è il trauma più grande che subiscono le cosiddette vittime secondarie. Noi siamo degli spettri silenti di queste storie, di cui nessuno si ricorda. Si accendono i riflettori sull'assassino, sul reo, si accendono i riflettori sulla vittima in caso di femminicidio come il mio, appunto a volte anche in maniera negativa, così come è successo per Caterina, perché poi in Caterina c'è la storia all'interno della storia, un processo che è stato veramente teatro, come lo definisce lo stesso Marziale, perché in quella sede istituzionale è avvenuto di tutto. Caterina si è dovuta difendere, ha dovuto difendere i figli davanti il giudice, perché la difesa del Gerace l'ha accusata buttandogli il fango e le infamie più appunto Fabrizia, appunto per questo Gerace, tra l'altro al danno Caterina si aggiunge la beffa, ovvero è stata diciamo calunniata da parte dell'omicida dicendo che lei si prostituiva e faceva addirittura prostituire sua figlia. Perché tutto questo accanimento? La stai rivolgendo a me, scusami, la domanda, perdonami. A Caterina, No, a a Caterina, dicevo, Ah. al danno la beffa, come diceva appunto Fabrizia, no? Ne hai anche ricevuto da parte di Gerace, tra cui anche delle calunnie, l'ha accusata di prostituirsi, addirittura far prostituire sua figlia. Com'è possibile tutto questo accanimento? È perché è stato un modo per sviare, per fare ridurre la pena, no? Perché a parte il fatto che in questa battaglia che stiamo facendo noi per le vittime di reato viene fuori sempre la stessa cosa, come diceva il dottore Marziale, che i superstiti vengono attaccati nelle aule di tribunale, quindi cercano di uccidere la dignità di chi è sopravvissuto proprio per fare in modo da sminuire l'attenzione sull'assassino e far dare una colpa
cosa minore, no? È questo. Ma noi abbiamo comunque denunciato, cioè noi e mia figlia abbiamo fatto querela, denuncia, abbiamo aperto una posizione diversa su questa diffamazione che c'è stata, perché è giusto che venga aperto anche un altro procedimento. Termina qui la prima parte del caso, del delitto che ha visto vittima Giuseppe Parretta. Noi torneremo nella prossima settimana affrontando l'aspetto psicologico. Vi aspettiamo sempre alle 22 su TEN, canale 10 del Digitale Terrestre.